Eeeh, ciò cari sono Atrix, signori, se sei abituato alla sedia Eh sì E quindi non mi posso mettere a sedere Ben ritrovati sul canale Ben tornati, sul ben tornati sul canale Ritrovati e dispregiativo Ben tornati sul canale Signori, io sto così, impiegato a 90 Finché c'è stato a dirlo davanti è comunque cosa più sicura e giusta Oggi vi prendete un video di un grandissimo gioco Raga, è un gioco che è una figata Come si chiama? Real Royal All'anglosassone Raga, è una figata Vi invito a guardare il video Chiaramente sarà in compagnia di Tia e di altri due ragazzi C'è sta Varian e Sommo Che so, gente comunque, Sam, presenti sul mio Discord Vi invito cari a lasciare Oh, è bello, è bello Ben vito a me A mettere un bel like Una condivisione Parlate con gli amici Con i parenti E far esplodere insi in modo il canale Raga, buona visione Aldo, in bocca al nuvo per l'editing Per chi non l'ha mai visto Real Royal È un battle royale Della casa di sviluppo di Paladins Quindi l'irev Che con il mio canale Se conoscete ovvero Sicuramente conoscete anche Paladins Avevano provato a fare Paladins Battle Royale O meglio Paladins Battlegrounds Ma era uscita una ciofeca clamorosa Quindi si sono inventati questo Realm Royale Che è un battle royale a classi Ci sono cinque classi a disposizione C'è il guerriero, l'hunter, il mago L'assassino E l'ingegnere Ogni PG Diciamo ha un'abilità E poi in game Trovate le armi Trovate le abilità speciali E quella figata Le skill Le skill Una cosa Esatto Ci sono le skill Che puoi decidere come fare Sbagliato Puoi shardarle Ottenere delle parti Per craftare altre armi Quello che vuoi praticamente Si può fare a livello di armi La gestione delle armi è molto molto carina Un'altra cosa figa Di questo battle royale È che non esiste Il res Praticamente se vieni noccato Diventi una gallina Rimani in forma gallina Per 30 secondi Dopodiché Dopo 30 secondi Semplicemente Vieni Vieni resato Automaticamente Questo secondo me Aggiunge una grandissima Componente di gameplay Perché in questo In questo battle royale Effettivamente Killare subito Quello che trasformi in gallina Appunto nocchi Ha senso Ha senso Non ha senso Non ha senso Qui ammazzare la gallina Significa Far ridere un poco Significa che Hai ucciso il player Non può tornare umano E altrimenti Esatto Dopo 30 secondi Attenzione Perché la gallina La gallina è sfuggente È veloce Se ne va Chiaramente Tenterà di scappare Quindi Devi essere bravo Ammazzare la gallina Nel frattempo Non ho fatto ammazzare I compagni degli altri Insomma Molto piccola Allora Io Ci sono varie classi Caro Abbiamo fatto l'hunter Prima Io adesso sto un po' Masterando il mage Perché può volare Una figata Consiglierei Ho cercato I picafoni per Aldo L'ho cercato L'ho cercato Aldo sta a posto Un gioco da ragazzini Come direbbe Atrix Sì sì Però divertente Vabbè Ci sta Sicuramente è un battle royale Ancora più arcade Devi uccidere Per cercare Le leggendarie No va È veramente Tanto arcade Perché non mi piace E qui lo piace tantissimo Però vedi Devono Devono imparare Da sto gioco Devono farlo semplice Così Perché Cod poi fai le cose complicate Capito Diventa una Cagata Ma no Qua Che è in prima persona Però Vabbè Quello grande Penso che ti fa sto piacere Enrico Ci devi mandare un bel pacco Voi lo mandi a me Poi io lo do a loro Di roba tipica del trentino E che? Ti mando le mele Le mele No da mangiare Le mele beretta No così chiamo Le mele melinta Le mele beretta Che sei in pistole Che pistole Eh la beretta È una pistola Capito La pistola Ma la beretta Intendevo la Regà Non c'è una Cazzo D'arma Manca a pagarla Salame E' bello Perché ci prendi la mano Una volta che ci prendi la mano E' pure anche molto Sì È una cosa È velocissima E ti dico caro Binda Binda le skill Che ne fai velocissima Chicken 1 È morto quello con il chicken Dai Avete un'arma o qualcosa? Provate l'arma Da me c'è Vieni Cosa è che fa questo? Il dash Puttana Ti rendi conto quanto è veloce il warrior Ma secondo me Arrivo Secondo me È la madonna Ho chickenato Ho chickenato Mortal chicken Pezzo di merda Stamera Bella boys Proprio distrutto Arrogantemente No L'hai shardato Vado Colpito E' da te Puro Eh vabbè C'è uno qua da me Mi ha fatto pollo Mi ha fatto pollo Pollo Ehi tatti su Morto Morto La sconditi La sconditi col pollo Bella Ho bisogno di quelle poste Oh c'è un pollo qua da me Morto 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 Morti tutti Ragazzi Hai insomma 200 Cosa hai preso? Ah heal Shardate con la roba Shardate con la roba Figura? Sì Andiamo la forda Andiamo la forda Aspettate un attimo Però che devo curarmi Uccidi Enrico Uccidi Enrico Non sono morto per niente È gente vera Guarda la tua passiva No la mia passiva è OP del warrior C'è me cura No ti ho curato io Anche di passiva cura Ci vediamo la forda Che qua mi faccio il mondo Arma leggendaria Arma leggendaria Mi sei indispettito Eeeh E' una donna che spaventa Aspetta allora Quindi arma E armor Non bene caro E no Mi passava pure altro No È vero Che mi tolgo di arma C'ho trovato Dove armi di merda Eh togli Una palestra Una palestra Qua Una merda Eeeh Pozzetta salute Hai ragione Cazzo Vado Arma Arma Va bene Ok Sono contento che ti sto a prendere questo gioco Anche io Ha figato Licenziamolo Siamo sicura che non sia a bot No Siamo sicura che non sia a bot Non ci sono i bot C'è quindi questa qua come è che funziona La tiro così C'è come funziona questa Così e cura tutti Cos'è Esatto Ma anche io C'è mi cura anche io Anche te Ma è anche passivo o solo attiva Eh è attivo Tu hai la passiva che ti curi di 5 Ogni 2 Regà leggete i nomi Non male è passivo Atrix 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 Ah bravi Ok Sono occupato Oh quindi sono l'unico stronzo Ora shotto Ora shotto con questa Sto craftando io le posto Vai 20 secondi Andiamo Ma questa è un RPG battle royale No non è un RPG battle royale Mi dispiace per te ma Comunque c'ha degli elementi Con le classi Faccio casini con l'ascia Così da forzare La rarità degli item E tutto quanto Un po' di elementi RPG Fatto Oh andiamo là che c'è anche la cesta Quindi poco poco Ma la spalla è epica Shotto Vado di corpo a corpo Guarda che la lascia la lancia Lascia la lancia Sì sì lo so Sì la lancia con un ratio Altissimo Ma shotta di brutto Di 800-900 al lancia Passiamo qua Passate da destra Passate Ah sono alla forza Sono un amico di Mattiera No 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 Quello che ho buttato fuori Il cattillo mi fa male di salto La prima partita Non che ci voglia tanto Il cattillo Preso Buoh Sulla cazza 800 Shotato 800 Oh vabbè raga C'è Ci hanno capito niente La spada No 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 Come? Perché si ha una spada? Sardo Sardo Allora Ci stanno le torrette Se Armor E classabilità Non posso far Cazzo Vai fuori Vai fuori Anco scaricalo Comunque gratis Su team Che lo giocheremo Solo contro Dove la scelta Regà C'è stanno le cose mie Ma non la ricraftate Tu Non sarà scritto Oh guarda Questa ragazzi Io per dirò amicizia Per sta cosa Dallo shard Fermatevi È mia sta cosa È la class ability Non è vero Perché mi ha lasciato la tia Oh Ma chi ti farà No è tuo Mi parli un po' di sto gioco Allora è un battle royale Classico Le abilità La possibilità di craftarsi Le armi Shardare altre armi Per creare dust Per creare altre armi Ci sono le mount Pava matematico Non c'è danno da tenuta Ci sono cinque classi Ovvero il guerriero L'hunter Il mago L'ingegnere E me ne sfugge un altro Guerriero, mago, hunter Ingegnere E l'assassino E l'assassino E Ogni classe ha la sua Diciamo particolarità Per esempio Il warrior C'è la cesta E dare E dare Un scudo L'hunter Che è quello che sto usando io Ha l'arco Come arma leggendaria Mentre il mago Fa le spell È tutto È tutto Molto molto carino Come job È un battle royale Un po' innovativo Ho trovato a Inventarci qualcosa Tutta la gente qua Invitato Mamma mia Morto Mamma mia Tutti morti Tutti morti Ce ne abbiamo Bullizzati tantissimo Ma ha fatto malissimo Ok classability No 90 Mi serve 10 A me serve C'è sta una cosa qua Qualsiasi Io mi faccio Niente regalo Prendete la Prendete il salamo Noo Mi serve Noo mi serve Vivo Fatemi Fatemi Shard up qualcosa Qualsiasi cosa Per far 10 Maledetto Conoscio io Ma te ne muovo Eh Ti ho capito Manca 5 Ok Dietro dove Dietro dove Che cosa significa Dove c'erano i tre fit Sud ovest Ok Ovest Ovest Se colpisco io Lo mando al creatore È qua È la madonna Oh Oh Questa di qua Tranquillo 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 Lasciami la C'è una cosa che lì La puzza No Non trovo C'è una Troving X qua Mattia qua c'è la Armane Eh non ce l'ho Ce l'ho già Caro Vieni su Quella roba mia Non toccatomela Che fa un masco Mi shard Mi shard Mi shard No raga Ma sommo Che fa poveretto Spesommo Calamadosca È stato forte Tuttato di brutto Milla Milla ancora Mi curo eh Regà Non so come voi Mi sto curando Milla Cicchianato Cicchianato Morta la cicchia Cicchianato Cicchianato ancora Bella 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 Troppo Quello Ci siamo Ci siamo Ce l'abbiamo We got this brothers Oh oh eccolo Eccolo là dentro L'ho venuto Camperato Morto Milla c'ho vision Scusato Morto Cicchianato Easy class boys Oh ma chi è No c'è C'erano gli stivali Di che ti serve Vabbè Vado a prendere la mia classe No no Ho shardato L'abilità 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 Mi sta riparando L'armore Lo scato Lo scato Lo scato Lo flanco Lo flanco Fotto Chitato Chitato Morto Cicchiano Cicchiano di due Ne manca uno Ammazzate le chicken Vado a prendere il chicken Sta qua dietro la chicken Ammazzate la chicken Eccolo qua il chicken Eccolo qua il chicken Eccolo qua Ecco l'ilmo ce l'hai Ciao c'ho tutto Posso shardà tutto No no dimmi che abilità L'agenda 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 Tutti morti Dov'era Lo scudone Mio C'è un cazzo Mi riparo L'agenda Tutto Non puoi Cattare Non posso Cattare niente Avere il potion Giusto Vero Non posso Cattare niente Mi servono solo Le scarpe Basta Stavo che prende Il cavallo Oh uno Qua qua C'è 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 Qua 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 Non lo vedi Intanto L'hunter Oh mio C'ha Lascia C'ha Lascia E' Quasi morto Morto Gecchino Ci sono 60 robe In più Che non C'è La Polla La Mannaia Ah ma c'è la Torre C'è la Torre Tiene una Un'altra Ancora Sto curando Mi sto curando Rega Aspetta E' bollizzato C'è la bolla Ho paura di caricare L'arma di Zaria Quanto vedo Con le bolle Mi hai rubato La kill Non è che ti ho rubato La kill Ti ho dato una mano A fare la kill Dai Vedi la Così Ho chiuso Ho chiuso Santo iddio Che arroganza E' bello Mi devo riparare L'arma Non posso correre Lasciate la mattina Bravo Grazie Avevo i guanti Legendari Non posso correre Io Non posso correre Io Dov'è La coscia Di pollo Serve per Craftarsi Eccoli Grazie Per lanter E' l'arco Puoi avere Massimo All'albero Puoi avere Massimo Perché puoi farti Solo un'arma Legendare Comunque C'ho tutto Leggendario Quindi Rega Tipo Tu sei 126 Giusto Sì Ma io Non posso correre Ma usa la mano Sì ok Ma quando sono a piedi Non si può correre No no In termine normale Raga siamo contro un team In teoria Ma che vinta Guarda quanto mi sia Attappa lavena Ma donna Ficata Faccio Dove state Fini di bestie Dove cazzo state Che va puro Mi so 15 Chi Comunque 12 So 15 Come scorra Sigaro Guarda Il mio cavallo Questi hanno una paura Impressionante Una paura Ma niente Ah ma giusto Che posso mettere Vision Me ne dimentico Anche faccio il cooldown Sì l'unico problema Che mi piacerebbe Correre Ma che schifo Si potrebbe pure essere Rega io mi metto Al centro safe Io sto lanciando Flare in giro Per vedersi Trovo Intanto Poi arrivano Vivono Ah sicuro Se scopro perché Mi si è buggata la corsa Magari Cosa Cosa carina Poter tornare Però siamo vicini Siamo Siamo vicini caro Perché L'arma Dell'assassino È uno sniper Ah ok No va bene Ma infatti Rimaniamo in safe Così tu sei vantaggiato Quanto togli? Non lo so Ok Sto cercando di sbagare La corsa Quindi questo Ah questo da scuri a tutti Perfetto Eh forse È bastato No quello da scudo In vicino Dove tu la lanci La sete è lenta Mi schiaccia lenta Quest'anno Si dovrebbero vedere Porca troia Eccoli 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 La Al sud ovest Se l'è provato Mille Rega mi ne vado Buca fuori La tessalina Mi sono andato io Anche io Quanto è più Io no Mi sono andato Ecco mia Precita Mi sono andato È morto Sbittato No Somma è morto Porca troia Fieri Siamo da soli Sì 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 Prendiamoci la Quanto potrebbe salire il cavallo Infatti sale C'è un gioco di ignoranza Eccite se non sale Bisogna andare col cavallo Mi curo Mi curo Quello è un attassino Con il cecchino Eh lo so Infatti c'è un cazzino Stimo Safe Ci abbiamo tempo Ancora È un ingegno Ah questa è asce Quanto ha rotto i coglioni Come non l'ho hitato Hitato 560 Mille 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 Sniper Mille Motto uno C'è un altro C'è un altro C'è un altro C'è un altro Sono intanto La skill Usate lo scudo Mattia Morto Morto mio Che tu mi ho fatto A fine Dieci eliminazioni Di che te ne parliamo Ragazzi Dieci eliminazioni Dieci grande Fatto un casino Ma l'avete vista La mia cosa Praticamente Mi so buttato fuori Sei fu ucciso Uno Poi sono rientrato Con la F Già due belle partite Queste Già due video Giocaro Sia pure Sia amica Ciao caro Ravora